Riprendiamo quindi con la poesia, con alcune poesie scritte da me e edite nel 2003 in un libro che si chiama Le Mille Porte. Cominciamo quindi. Versi dispersi. Sulle rive del fiume, orfani versi, ondeggiano fronde al sospiro di cuori in attesa e piogge di inverni fuori stagione. Ma quando una foglia la corrente rapisce, cessa il poeta e Ghirigori Salmastri di sabbia e dolore e sorridendo saluta chi è partito e ritorna. Ho visto un giorno. Ho visto un giorno fiorire di domani e senza pari specchi di verdi anelli in fiamme. Ho visto un giorno cadere segni zodiacali e mani tendere ai triangoli su arcobaleni esplosi di felicità compresse. Ho visto un giorno tre pugnali fuori dal petto e tre sorrisi, ma nel cassetto un sogno. Poesia. Lo so che mi aspettavi. Intraviste nuvole di raggi caduti indicavano la strada per la notte solida. Solita di malinconie e vuoti colori. So che mi aspettavi al varco di porte sempre chiuse, che solo te vedo oltrepassare in cerca di irregolari palpiti e dolori muti di anime irrequiete e sempre mai paghe. E ancora mi aspetti, non so se prodiga d'ali per l'anima pesante e stanca, ma a te mi arrendo, che sola mi vuoi. Altro non posso. Cercando la rosa. Tracciano scomposti sentieri, pensieri di sabbia. Il vento accarezza oasi di pietra sotto amori stellati. È così grande la notte. E intanto lontane conducono fiori al riparo lente carovane. Notte di deserti. Che gelido crepuscolo di sogni in questa notte d'ombre senza luna. Scivola il suo canto antico il vento su dune di pensieri lasciati bianchi ad aspettare. Qui c'era il sole ed è un sussurro di silenzio in lenta ascesa il tepore lieve su questo inerte fiume d'onde. La terra calda ancora sorride, se solo ancora durerà il ricordo. Frammenti d'anima. Siamo frammenti d'anima, quella forse di un Dio spezzato che non sa più come ricomporsi. Godiamo a volte di piene solitudini, in derive di libertà quasi distratte, dove ancora una collisione inebria e ancora illude, ma non ci fa felici. L'unico specchio è il mare, che solo azzurro e nuvole riflette. Per sempre mio. Scolpisci, amore, la pietra dei ricordi. Al tuo volto anela smarrito sentimento. Ti incontrerò nella piega del tuo tempo, dove immobili cuori dilatano secondi. Berrò il tuo viso nel luccichio di lacrime senza dolore e sarai mio nel brevissimo per sempre, dove l'ora scioglie i quando e i come. Senza nome. Non è il sonno che ci culla nella notte senza oggetti. Dove il sogno non respira, posa un raggio il desiderio e una carezza. Si fa lacrima uno stanco gelo e scorre a valle,
verso un mare senza nome. Eyes wide shut. Lo sguardo perso in percezioni opache scioglie il pensiero in risvegli d'anima. Si aprono chiare oltre le ciglia assorte silenziose danze. Muore stupito il nulla in sussulti d'arcobaleno, mentre il presente si nasconde all'ombra di un futuro incerto. Lettera al figlio. Ti incontro sui profili d'oro del sogno, estate di luce, e gli occhi riempi ed il cuore, che solo per te sgrana rintocchi di cielo e parole. Ma raggela in domande la stasi del suono, orrido abisso di inascoltati dolori. Lastricata di giorni a venire, la strada svanisce tra specchi di orizzonti, e tu, sempre laggiù, nell'attesa del mio passo, certezza del cammino che la terra divora. E s'alzano al cielo muto d'azzurro nuvole del mio sudore, tributo a te che nel labirinto del caso mi cerchi e non sai. E ti dirò di quando sempre l'universo immolava orbite su orbite agli dèi, vibrando solo un poco in fondo di tacita tristezza. Ed io ribelle mi negavo all'indice del divenire, teso nello spasimo di antiche leggi ed osceno, sulle sponde del possibile a cui mi incatenava. Ti dirò dunque, ma ora Penelope strana, dono fili di luna alla tela del tempo, e nel giorno immoto vi ricamo sorrisi, coi raggi di sole che mi raccontano il tuo volto.